In questo video veloce, molto utile a quelle persone appena entrate nel mondo dell'Apple Watch, faccio vedere come abbinare delle cuffie Bluetooth all'Apple Watch. In questo caso utilizzerò delle Beats, come vedete. Prima di tutto, accendiamo le cuffie Bluetooth. Una volta accese, prendiamo l'Apple Watch, lo sblocchiamo, andiamo nel menu e andiamo sull'impostazione. Dalle impostazioni si va su Bluetooth. Sotto la voce dispositivi si fa il tap sulle cuffie Bluetooth, una volta che verranno trovate naturalmente. Eccole qua. Il tap, tempo qualche secondo che comunica con le cuffie e si abbinano. Connesso. Adesso, basta andare su musica. Ovviamente dovete aver sincronizzato della musica dell'iPhone sull'Apple Watch. Metterò nella descrizione del video il link su come farlo, avendo già fatto un video su quello. Quindi andate su musica, scegliete come sorgente l'Apple Watch, perché se scegliete l'iPhone partirà la musica dagli altoparlanti dell'iPhone. Dopodiché andate su musica e selezionate la canzone che volete. Molto semplice. Sentirete la canzone dalle cuffie, insomma. Potete anche connettere altoparlanti Bluetooth esterni, tipo questo, insomma. Si possono connettere alla stessa maniera delle cuffie Bluetooth, insomma. Basta andare in Bluetooth. Beh, ovviamente prima vanno dissociate le cuffie. Una volta che il Bluetooth è, diciamo, libero, si può collegare questo cubetto, insomma, sempre via Bluetooth. Bluetooth.